1, 2, 1, via, 100, sinistra a 6 piena, 100, sinistra a 6 corda, e destra a 6, ancora la destra a 6, 80, destra a 6 piena, in alla legna, sinistra a 5 più veloce, 5 più veloce, subito sinistra a 5 meno apri, 5 meno apri subito, 80, sinistra a 6 corda subito, e destra a 6 apri molto, chi ha deciso, e destra a 6 piena, in sinistra a 6, 100, sinistra piena di corda, dopo un cartello, destra a 6 vai, in, ancora destra a 6 corda, destra a 6 corda, in sinistra a 6 piena con l'occhio, in sinistra a 5 corda, 5 corda, è bene, in destra a 5 più più, 5 più più, in sinistra a 6 piena, vai, in destra a 6, destra a 6 chiude nel finale, in sinistra a 5 meno meno, 5 meno meno, la sinistra, 50, sinistra a 6 meno corda, bene corda, destra a 6 vai, in sinistra a 5 meno meno, corda, 5 meno meno, in destra a 5 più vai, in sinistra a 6 piena, vai, 200, sinistra a 6 armando, è corda, subito attento, la sinistra a 4 che gira gira apri, arriva subito, 4 gira gira apri, in, in, destra a 6 piena, 100, la sequenza, destra a 6 corda, subito, in sinistra a 6 corda, in destra a 5 meno meno, in sinistra a 4 più più, corda subito, in destra a 5 meno, ritardala, in sinistra a 4 più più, corda, vai, in, sinistra a 5 gira, colpita la corda, è bianco terra, puntalo, per destra a 6 piena, vai, 50, sinistra a 5 meno lunga, chiude tardi, bianco terra, 100, destra a 5 più, 5 più, ritardala e vai, eh, tardala bene la 5 più, 150 a pista, a rail, sinistra a 6, lo vedi in fondo, eh, rail, sinistra a 6 corda, vai, 80, sinistra a 5 più veloce ritarda, 5 più veloce ritarda, là, 50, sinistra a 5 meno, 5 meno, eh, e destra a 6, attento, chiude tardissimo, dopo il rail, in due tempi, eh, tardissimo dopo il rail, in, sinistra a 6 piena, viene deciso sulla 6, 100, sinistra a 6 meno, corda subito, parlando qui, 6 meno, corda subito, in destra a 6 piena, lunghissima, eh, lunghissima, per sinistra a 5, apre buona, si va sulla 5, apre buona, 80, sinistra a 6, 6 meno, corda, eh, e destra a 5 più più, apre destra a 6 piena, apre destra a 6 piena, apre destra a 6 piena, è corta nel finale, in attento, sinistra a 5, gira veloce, la vedi, gira veloce, apre 200, occhio, eh, quella laggiù, eh, al muro, destra a 6, chiude tardissimo, eh, chiude tardissimo questa, in, sinistra a 6 piena, eh, 6 piena a mai, 80, al box, sinistra a 5, chiude, 5 chiude, 150, siamo sul bivio, eh, siamo sul bivio, destra a 5 meno, 100, la sequenza, sinistra a 6 meno, corda, in destra a 5 più più, chiude la meno, la 5, eh, in sinistra a 5 meno, gira veloce, in, destra a 6 piena, vai, eh, in sinistra a 6, ancora la sinistra a 6 meno meno, bene la corda, eh, siamo sul ponte per la destra, 5 più due tempi in ponte, dal ponticello esci con la destra a 5 meno, stretto, molto stretto, 50, destra a 6 piena, via, in, sinistra a 5 meno meno, eh, 5 meno meno, destra a 6 piena, corda via, in sinistra a 6 vai, ancora la sinistra a 6 corta e vai, eh, 6 corta, in destra a 4 più, eccola lì, la 4 più apre, 80, sinistra a 4 più più, 80, sinistra a 6, sinistra a 6 corda, eh, per la destra a 4 meno, gira, 4 meno, in, sinistra a 5 lunga, veloce vai, a 5 lunga, veloce vai, 150 a vista, via deciso, la destra a 6 meno meno, corda da andare, vai, 6 meno meno, eh, 50, la staccatona, sinistra a 4, gira tua, eh, sinistra a 4, gira tua, attento, 80, destra a 6, è sporca prima, e corda nel finale, eh, in sinistra a 5 più stretto, eh, in sinistra a 6, in destra a 4, apre, 4 apre, 50, sinistra a 5 meno meno gira, tieni, eh, 5 meno meno gira, tieni bene, e destra a 5 più più, e sinistra a 6, vai, eh, 100 a vista, destra a 4, 2 tempi, apre, destra a 4, 2 tempi, apre, 150 a vista, via, occhio a rail, sinistra a 5 più, 5 più bianco terra, eh, occhio per la contropendenza, 80, destra a 4 più più, eh, destra a 4 più più, in, sinistra a 6, vai, eh, in destra a 6, in sinistra a 6 meno meno piena, eh, e subito a rail, occhio a sinistra a 5 più più, eh, 5 più più, eh, 30, sinistra a 6, viena, vai, eh, 6 viena, vai, 50, attenti, destra a 4 meno, scivola, ponte, 4 meno scivola, ponte, 30, via, sinistra a 6, sinistra a 5 corde, destra a 4, apre, sinistra a 6, lunga gira, eh, 50, 6 lunga gira, 50, destra a 4 meno meno, scivola, 5 gira veloce, 5 gira veloce, 100, destra a 6 meno lunga, eh, è lunga, ma è 2 tempi, eh, c'hai scelto per la staccata, attento, destra a 4 gira, box, eccolo, 4 gira, in, sinistra a 6, vai, eh, in sinistra a 4 meno, apre, 50, 4 meno, apre, 50, occhio all'inversione destra, scalino interno, eh, occhio, inversione destra, in, stai a sinistra, sinistra a 6, a sinistra, eh, 6 chiude tardi, vai, mosso, 80, destra a 5 meno, 5 meno meno corda, eh, attento, sinistra a 4, 2 tempi gira, fala bene questa, 2 tempi gira, 100, destra a 5 meno meno, via, bravo, 5 meno meno la vedi, eh, in, destra a 6 meno corda, eh, sinistra a 5 più, esce sporco, ma da andare, eh, 100 destra, via, mossi, a staccata, sinistra a 5 meno lunga, stacca a mosso, 5 meno lunga, corda, in, sinistra a 6, corta, eh, 6 corta, 80, sinistra a 5, chiude tardissimo, occhio all'interno, Armando, in, occhio, eh, in destra a 6 meno, subito, subito 4, 50, vai, sinistra a 6, subito a destra, 6 meno, sporca, eh, sinistra a 6 piena, in destra a 5 meno, corda, attento, eh, 5 meno corda, per sinistra, 5 meno meno, subito a destra, 4 gira, 4, gira, apre, oh, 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 in sinistra a 6, sta largo, eh, per attento, sinistra a 4 più, attento, eh, sinistra a 4 più, occhio, eccola lì, eh, concentrati, eh, tranquillo, attaccata, in destra a 6, corda, subito a dentro, sinistra a 4 più più, più le sporca, Armando, subito a dentro, e destra a 6 piena, destra, bravo, 6 piena, lunghissima, vai, eh, in, sinistra a 6 meno, vai, in, 6 meno, vai, eh, in sinistra a 6, e destra a 6, ancora il cartello, destra a 6 piena, lo vedi, 100, destra a 6 meno meno, taglia a sporca, pericolo Armando, eh, 6 meno meno, in sinistra a 5 più, più, attento, 50, sinistra a 5 meno, vai, eh, sinistra a 5 meno, vai, per destra a 5 meno, indosso vai la 5 meno, eh, per destra a 6 taglia, in sinistra a 5 più, più, corda, quando vedi il re, la corda sulla 5 più, più, eh, in destra a 6, porta dopo, indudisra a 6, capricolo, subito volta a 3, destra a 4, stacca deciso,